Saluto a tutti quanti, siamo tornati con Contami, siamo in un luogo ispantoso, siamo nella sala di Rosetti Zento dell'Università di Cagliari, siamo un pari all'amica Ivana Salis, che è tornata a casa, si può dire, a chi è casa d'Oia, critica, curatrice e storica dell'arte. Saluto, come ti stai? Stavo bene, insomma, da piacere adesso in noi con vosaltrus, è vero, dopo studiare in noi, ma davanti del suo tempo mio, per studiare storia dell'arte, dopo passavo in noi, quando fui più giovinetta. Insomma, mo sono una femmina matura, però ogni tanto torro per fare ricerca, per pigliare il libro su chi mi serve, in questo lavoro mio, appunto, come ti accennavo tu, da sono storica dell'arte, sono a critica e sono pure presidente delle associazioni culturali, che sti Asteras, con altre colleghe storiche dell'arte. È un progetto bello, collettivo, che mi dona una soddisfazione. Sì. E tanto noi vediamo ad voi di Asteras. Come te è un panorama dell'arte contemporanea, dei musei e di tutto quanto questo che si vede, questo che si vede nelle carriere, qui vediamo un bel di cose che magari uno vede che è solo un'avventura di che si è fatto così, uno è passato con lo Binzella, ha fatto tra e tanto no, magari è una storia, abbiamo tanti, per esempio Mano Invisibile è uno di cui si può fare, ma magari me ne fa vedere ad voi. Tu hai fatto un nome ma da conosco in Castello, ma in tutta l'isola e in tutte le nazioni. Ma non scetti Manu Invisible, è un grande artista sadro, isso specialmente è de San Sperao, sceso che un altro artista, Pinuccio Sciola, è stato un meta importante per il muralismo, sadro, ma per tutti gli arti, sadro in generale, quindi de Santo Sperao a Castello, poi a tutto l'isola, a tutta la Sardegna, noi teniamo un panorama di artisti contemporanei che non tiene nulla da invidiare a su panorama continentale. Da giro meda per vieras, per mostras, per gallerias privatas, posso dire veramente che noi teniamo artisti di grandi qualità, di grandi spessori intellettuali. Questo che si manca è questa promozione, questa valorizzazione, è l'appoggio del pubblico, ma questi finanziamento, su contributo su chi si possano permettere di valorare il lavoro di questi artisti, che a sono non ponti, non ci davanti mai vai. E dunque a questo, sa qualità non sa manca, s'intelletto non sa manca, da sa protesta, si impegno. Tenere su me da artisti impegnati politicamente. Che abbiamo di Bansky, che per tutti quanti, per mondiali, è un nome un bel pulcante, che i giovani artisti carisori, giovani artisti che si sono opponendo nella carriera di Bansky, si può dire. Beh, Manu Invisible certamente è uno dei gusti, poi ci diventi mai da altri che nareus attraverso diverse espressioni artistiche e visive, pure un meta di arte pubblica, avunti impegnati, soprattutto in tematiche di sostenibilità ambientale e sociali, che fonti tematiche importanti si possono contemporaneo, ti possono dire Tellas, che è del decimo anno, ti possono dire Cirez, che è di tutta la zona de Susarrabus, ti possono dire Crisa, che è di Castellaio, ti possono dire, insomma, questi sono fonti nomini i principali che ultimamente in questi nareus 10 anni, ultimi 10 anni, pure 15, hanno votato sul nome dell'isola in tutto il mondo. Tellas è stato nominato tra i 100 artisti street artist più famosi del mondo, del New York Times. Orgoglio. E se lo domandai a Marisaldi, si vede che non lo conosce nessuno. No, tu Lo conosci, ma come ti hai detto tu... noi pure, ma voi sa street art è meta dinamica, tieni mera interconnessione. Se sta come un vaghetto a traballare in sarrette di internet, tu giri sul mondo, poi questo che fai con due fotografie instagrammabili.
Oddio, Quando una una in bara- sadru instagrammabile, ma sta ici, a proprietà in tutto il mondo, quindi funti mai da connotto su pure noi, in Sisola. E secondo te cosa abbiamo di fare per punire una Ruzzi innanto a chi ha altri di carriera, se lo possiamo chiamare altri di carriera? Mm, Carriera un travaglio che dobbiamo fare noi come enti bassoni, istituzioni. Cioè noi siamo un pubblico, siamo chi che andano e che sono camminando e si acciappano a dananzi una bella bintata e mi fermo, la baido, ma se voglio buoni una lente di ingrandimento su chi la bella bintata, come ti dobbiamo fare? perché tu commenti appunto prima, cioè de peuso pensai che sarti a sti un valore pubblico, è una cosa dedottuso. Nosu commenti astera quando fadeus su Festival de Arte Urbana. Se potremmo dire, scusa se ti pongo parola, Asteras cos'è un acronimo e cosa Sì, vuol dire Asteras? Asteras Bollirinai Associazioni Territorio e Arti in Sardegna. Quindi già s'acronimo va di comprendi che noi siamo operativi proprio in suo territorio, parteus de issu può arrivare a sa collettività. Tanto siete una sorta di talent scout, se lo posso dire, no? No, se su Andate, studiosas, se su studiosas, poita parteus de una base professionale, se su dottor storica de arte, come appunto prima, quindi parteus de questo studio, de trabalho su fattus con enti pubblici, come enti universitari, sa Regione Sardegna, su Comune Casteddu e altri, su piticheddeddu de comunus, chi santi donau sa possibilità de schedai, catalogai, tutti gli artistas che fanno arte muraria, no? Quindi partendo dal suo territorio e su comprendio che sta ricasa che tenaiaus da deppiaus trasformai in arte pubblica possa collettività poita sa potenza de un muro de 20, 30, 40 metri che tratta da una tematica sociali è ben diversa da un'opera che tu agattas entri in un museo o in una galleria. In su museo, in sa galleria privata, Vi devi andare ma museo che può darsi pure un pubblico, comunque si paga da un su biglietto, biglietto. d'accordo? Invece tu passi in due strade di periferia, in due via di periferia, in un luogo abbandonato, misconosciuto, abbandonato, degradato, sia adesso, cioè questi ambienti degradati, de ambienti e de persone che due vivono in punto abbandonate, i bisi che doveva sarti. Tu naras, non mi dà più frimmai, ma quello che non mi ha frimmai è Ma se talmente create spanto, se create cioè, è bellezza, talmente gigante che tu da più si castia per forza. Un muro che ho fatto tu bisi atterrando con sale plano, podinai a Santeria. Cioè, podinai canto può darsi da impatto, ma poi non è che non si è mai interessato a spettacolarità, ma si è sempre interessato a avere una vantana, abitotto su ponti B, tante peusu vai, testi succedenti, si poteva soffrire mai a ragionare in pari? Un attimo, avete avuto dei rattoppi con le istituzioni, e certo, succedi? perché E come ti... questo obiettivo vi ha proprio, cioè Cioè, è questo, scusa, quando andate di noi, che andate con il libro che avete scritto o con sì. tutte le fotografie, per i buoni da dananza all'occhi, chi è questo che abbiamo acciappato in questo muro. E cosa dicono? Nareso che comunque in tutta l'isola dove esti questa tipologia di arti, sul libro du narra, du divulga da me da bene, e questo che abbiamo su vai esti divulgai, questo già che esiste, ma abbiamo pure creai un filone nuovo, valorizzando gli artisti di oggi, non scetti questo che hanno traballato negli anni 80, 90, abbiamo dato spazio agli artisti giovani, che poi, insomma, trentenni, quarantenni, le istituzioni, sì, sono pure appoggiate, ma non ti credi sta che non asciuganto, ok, cioè, ho fatto mai da sopra, de cittadinas attivas, Nareuso. Si sono impegnata per fare questo libro, che è stato poi comunque pubblicato, diffuso a livello nazionale, Muri di Sardegna, appunto.
E quindi questo è stato un primo progetto e poi è appropriato tutto quest'altro di cui io sono già dato. Ora ti posso fare una domanda, magari una pregunta un po' strana, ma i murales con la street art, qual è la connessione, qual è lo giambamento? Cioè, vi so che magari fai un murale, so che il comune ridà 1000 franchi per dire, e da poi la sera andano in una carriera e si pongono a fare una cosa ancora più spantosa. Allora, in tanti quando vedo su del murale su singolari, murales punti pro murales, adesso bene adesso termine in spagnolo, noi su imparare a usare su singolari pure, però è sbagliato, sti opera murale in italiano. Ok. Essi sta storia de questo linguaggio che nasce in Sardegna con Pinuccio Sciola appunto nel 1968. Noi te ho fatto e ci si sono posta questa domanda che mi hai fatto tu. Poi si pintano a muro mannus con materiali simili, rullos, pinzellos, vernici murarias, si vedeva da pure negli anni 60 e 70. Cosa c'è di diverso? Qual è questa differenza? Questa differenza funti temas, funti motivazioni. Nareuso che Pinuccio Sciola o Francesco del Casino a Orgosolo vianta ribellisi, o vianta cambiare il mondo, vianta giovunus, o vianta adottare un linguaggio libero. No, No, certo. Sa street art pure nasce da Ici, scetti chi nasce da Ici in due altre parti del mondo con sul writing, poi appropria di noi, poi diventa da più commerciali, insomma, mo non ti dà vazzo tutta questa storia, poi è mega lunga, però vuoi dire, i regioni si funti sa stessa, scetti che noi teniamo su fenomeno regionali, che è un fenomeno che nasce pofuedai de politica, in muru su de Orgosolo si zerriant a muru su parlanti, poitta sa parte scritta è meda importante, funti slogan de libertà, de giustizia, de parità. E sa street art nasce di pure in maniera spontanea, meda sa de cussus che funti oggi street artist affermaus in tutto il mondo, anti inghizzau proprio con sa tag, con sa pittura fatta de notte in su vagone de su treno o in su muro si chiamano abbandonau. tag, questi cosi che io penso Sì, siano su sempre su alla nomini, tag. che questo nasce di sul writing, però sa strada è questa, pensa che in Sardegna a cui doglia street art doglia pure un writing, non mancherà mai, poi ti punti, ma da artista avanti su una cosa e s'altra, avanti commissioni pubblicas, ma avanti pure interventus illegali, poi su gusto de du vai, su nai da uccisione, non puoi mi da si vediu tu, ma poi ci ollu essi, non si dubba carannemmus, e manco male che sta ici. E non hai pensato che è proprio questa cosa, che poi questa laccana tra l'illegalità e la legalità, che ripeti magari le istituzioni si t'appoggiano una volta, ma un'altra volta dicono ma chi è anche chi che ha pigliato Robinzello e ha avuto un colpo di pittura sul muro di Raggesa, pa di. Bene, reuso che ho su fenomeno pure grazie, non mi ho piegare in merito su chi non tengo, possa Vabbè, no, ti lo caritare devi Deus, pigliare. però ti posso dire che un libro come il muro su de Sardegna essere più proprio a questo, a fai comprendi questa storia di questa che viene definita subcultura, che vi ha prodotto sul writing e sta street art des primus tempus, teniera una regione profonda in questo che vi era su malesseri sociali, quindi deppierà su fenomeno studiato, non un fenomeno che si serra da con due saracinesi che si narra scetti vandalismo, no, deppia essere studiato e compreso. E sul libro nostro, questo lo spiegare me da bene, poi è un libro con molti approfondimenti, quindi c'è proprio un approfondimento sul
writing che ti spiega tutto il suo passaggio, ti spiega adesso street art come ti si appropria sul muralismo, al nuovo muralismo, poi poi oggi si parla del nuovo muralismo, quando avanti un'opera di Mauro Patta, per esempio, sicuramente è nuovo muralismo, che tratta tutta una serie di tematiche e questa tecnica, con elementi iconografici che si utilizzano, rientra dentro tutta questa linea del nuovo muralismo che guarda di identità, di tradizioni, di questa Sardegna di oggi, che ha questa di Ariseo, ma diversa, sicuramente diversa. E quindi un pacchetto di merito in questa divulgazione di questo tema sicuramente Dudeneus e se superciata di Dudeneus non è stato facile. Pure vita che mi permetti di dire questa cosa pitica No, nada, nada. che naresu senza a poco tempo vai, prima dessa catalogazione che io ho fatto con la regione Sardegna, quando si comprende che teniamo più di 4.000 murales tra opere antiche e opere contemporanee, è tanto, è meda in un unicum nazionale che è storico, muralismo storico e street art e muralismo contemporaneo. Mica in tutte le regioni esiste questo fenomeno, per esempio in Sicilia dove esiste meda street art di grandi qualità, ma non tenti muralismo storico. Poi fare il confronto con Satrisola, no? Sì, sì. Che non in minima parte, non tenti assolutamente un patrimonio come ti due su no, su de 4.000 opere. Sa storia narrativa del suo fenomeno del suo moralismo è sempre stata a meta contraddittoria. Poi in sa storia del sarti questo fenomeno c'entra scettimò. Poi prima narranta che non ci vede nessun valore artistico, ma non è vero. Dopo di Wazzunai che in suo territorio ha pagato opera che punti da cancellare subito, per carità di Dio. Ma è normale, ma poi punti stati dipintas de attivistas, de cittadini che teniano impari, gana, de vuedai, de nai con qualcosa con questa pittura murale, però magari non punti stati chiusi da un artista, poi ta sproporzioni, sa composizione, su sceperai colori, mica punti cose secondarie, punti sa BC dessa pittura, che tu questo vicino tu conosci, e te pazienza, certo che poi questo che vai, nareuso che esteticamente non è troppo, Però godibile, e invece c'ho di una parte e s'altra, e c'ho di pure una programmazione, c'ho di pure un progetto. Infatti Costantino Nivola ti era annau che sul muralismo in Sardegna fiera cose vago conto, ma poi veniva fatta in maniera mai spontanea, invece su via un grande artista che aveva grandi progetti su già in America, a Long Island, mi spiego, e tenia da regioni, ma non impatti tenia da regioni, perché questo spontaneismo in realtà aveva una ragione anche un bel profonda. certo, poi questo spontaneismo che viene da Francesco del Casino, per esempio, a Orgosolo, bene di imperare, ma in manifesti politici ancora oggi. Quindi un valore dudenia, esti una missione dei valori, sì. Non scetti artistici, non scetti sociali, sì. Non scetti etnologici, antropologici, no, è una grande tutta misturata, è questa sta Da poi bellezza. battiata la necessità di dire che cosa che non veniva cucciata dall'altro, invece ne tribongono i rumori e nei rumori la baidi in ogni modo. Certo, fiera sta democrazia, ma oggi pure c'è un'arte democratica, prodottus, e questo è su bello. E su bello pure che professionista, sa commenta a me, non tenti timori di affrontare qualcosa questa da uscì un nai, testi, oggi un nai, questa ho fatto tant'anni su d'esperienza, prima non mi avventurato un nai, poi di mia. Questa è la verità, tocca sicuro
verus quando tu fueddas con sa gente. Deu prima di mia, poita s'esperienza mi dà de più vai, quando fia ancora studentessa, avvia alle prime armi, seu andata a studiare in Toscana, a Siena, con su primo che ha divotau Pinuccio Sciola a sa Biennale de Venezia nel 1976, su professore mio viene Enrico Crispolti, dopo conosciuto s'ambienti con issu, che via su primo che da riportau a intre su mondo des arti fueddendindi, studiendiddu e progettendiddu in pares artistas. In sa fia ancora, mi via preparendi, via studiendi, però che ho fatto un pacchetto di esperienza, insomma ormai tengo più di 40 anni, sono 20 anni, chi traballo, chi faccio, devo fatta a s'altra, ti posso dire che sono perfettamente in grado di dire, grazie a questa opera murali, te tutte le caratteristiche può travalicare su tempo, ma non in sa figura, in suo nel suo messaggio, messaggio, in suo messaggio. di E quindi ribasciarla. certo, quindi chi oggi, Francesco Del Casino, che ha dipinto Dottor Gosolo, cu spiccioccato su de scuola media, e di sare insegnato sta storia dipingendo, chi oggi Orgosolo è cussa chi è, poitta senza i murali, tu ta pensa se Orgosolo se ne murali, mo ti faccio questa domanda da tu. Ah, deve, Ta no, pensa? non bando, invece anda a vedere i Possibile. Morales. Impossibile a da pensare, ma poi noi usatelo sicuro. Ora non è che questo linguaggio visivo è commenti che tu teni a questo effetto. Però certo, Francesco Del Casino, via da un professore di storia dell'arte, è un artista, un pittore e un ceramista, quindi comunque questa professione da tenere da cui ti appunto ciò di tutto, poi fai questa tipologia di arte, a cui è importante. Pure a dirti, cosa pensi di questi artisti che vanno nella loro arte, nella camera, a rasora, in intimidai, e si concentrano mentre invece uno street art, ora vazzi virozzi, in una notte, fuendi, oppure in più giorni, no? E vedi un bedigliente per la gente che passa in carriera, si ferma, chi cosa offende, chi è punendo il rubinzello sulla barette. È proprio una differenza impulsante da questo punto di vista. E da voi è a beccia a tutti quanti, a chi io non devo pagare un biglietto per andare a vedere chi so che clienti. Certo, toccherà a noi pure che oggi i artisti hanno punti trasversali, punti intermediali, podanti, ma da artisti che vanno pittura murali, punti artisti che poi traballano pure in intimidari del suo studiolo, quindi imparano a pinzello, imparano a sa pedra, sa ceramica, su disegno, sa grafica, pure grafica 3D, mo con tutti i mezzi digitali, insomma si muovono proprio trasversalmente. Certo, sa condizione di traballare pure progettendi, quindi o progetto, poi opera murali, oppure opera proprio come ti viene in Sant'Ichidari, pinzello e tela, in Sintimidari tua, a Pinnottibiri Nemuso, a Bivoisi pensai, perché questa forza del suo pensiero tenere bisogno di silenzio, di solitudini, stimate importanti, non è una cosa che tu ti puoi permetti in saia, perché in saia quando pesas a pizzo su due elevatori, do braccio meccanico che ti porta da 20, 30, 40 metri su dell'altezza e se si inguia solo e mezza volta sa subento ti muovi, no? Su soliti cose su cervello in cui tu devi essere mezza veloci, rapido in se esecuzione, devi stessi pronto tecnicamente, tensi mezza tecnica se devo di utilizzare. Ti posso dire che una di queste sapruso meravigliosa sa punti con sa vertica. Quindi una vertica che è praticamente un braccio lungo, evidente accappiato una sorta di pinzello e fanti sa sagoma, ok, avanti prima che sa sagoma, poi a bella bello pinzellanta o rullanta ed esatto andando a basso e s'opera ben fatta 4-5 disi ben dipinto pure quando l'artista è da pratico oppure un muro su dei 20-30 metri quindi questo è un È un spettacolo. spettacolo, un È un spettacolo. spettacolo, l'artista è stimato affaticato quando pinzalla da Iccio, perché Castiaghi ha uno sforzo fisico in mani, una cosa incredibile, pure perché si traballa a 8-9 ore, poi in mezzo su punti costosi, No, a chi ok? definì?
vai che cosa, vai che quindi, abbressa. quindi su tempo è questo una gita, no? Proprio per addappi si conteni tutto canto, traballo, sforzo e dinai. Quindi tutto si frima in castiai questa operazione, vita pari di una magia, tutto, tu vedi un muro bianco, non dovresti nuda. Poi sa prima di dovresti questa prima figura che pari tua chimera, sta seconda cominciante a esprimere colori, poi pago si prendi, poi cominciare a sa tridimensionalità, a sa quinta di si bisi questa figura enormi, si pare che ti vuoi denti. Pare un ossimoro, bella bello ma impressa. Sì, è un miracolo. Certo, da tutto gusto è tutto noso, se mica tu potevi subire su studio questo artista che dipinge tipo isso e poi puoi preparare una mostra in una galleria, non tu vuoi mai bi, tu bisi opera finita. Invece su bello devi un muralista che dipingi e bi proprio commenti Un tra processo ballara creativo. in processo creativo in due ia manna a manna che poi entra da ambienti, entra dentro s'opera, perché questo fa parte proprio del suo processo creativo. Uno bravo muralista, uno bravo street artist, sempre pone all'interno dell'opera sua elementi che funti dell'ambiente in cui traballa, questo fa di parte proprio Particolari architettonici, no, naturalistico oppure utilizza la tematica che è propria di questo ambiente, i colori si funtimati importanti, si subidri, s'azzurro, insomma cercai sempre di armonizzare con questo ambiente stimate importanti e quindi è un miracolo vero e proprio, questa è un po' questa differenza tra sarti che si produce all'interno del suo studio e sarti invece che dotto subinti proprio vita a Isaia, quindi doppio vantaggio, uno de due ogni dì quando ti passa sempre quando è finito e due de bigumenti si crea da quest'opera che è un privilegio. e tu non ma che abbiamo detto prima che non hai di pagare un biglietto. E certo, non paga a nulla, è tutto Chi gratis. dà e tu lo puoi vedere. Assolutamente. Ho pensato una cosa, evidente, certi volte di rigosi un buffet, quando passi in un muro, qualcuno aveva dato di fa, era tutto canto imbrattato, per appunto, visto che poi via busciacca, era per appunto di film. Ho pensato, ma per cosa un comune o chi lo fa non fa un concorso, un bando per la creatività? Perché magari chi subizzino che ha portato un po' di ventura sulla carriera l'ha fatto a chi stasera vorrà dire una cosa, non l'ha detta beh, a chi pare una puccaria che ha fatto, però se ne vedi 1, 2, 3, 4, 5, beh, qualche cosa, beh, un sentimento, beh, un filone. Per cosa non fa dire i concorsi dove io ti giammo, io ti pongo in condizioni, ti do la pittura, ti do il rubinzello, fammi vedere con i bassoni, come a te, che ti piegano chi su che fazzi. Vi so che il tipo di concorsi Certo. con i servizi sociali o con i comuni. Sì, assolutamente. Non è che questo filone delle scommesse pubbliche, delle scommesse che donano, o murus lo fai esercitare, non è per i giovani, quindi murus liberi si serianta. Scusa, senza un tema, cioè Esatto, allora i muri liberi sono i muri generalmente in periferia, accanto a dei campetti sportivi, per esempio, o dei centri sociali, proprio a Pini, più persone, dei picchettetti o ai spicciocchetти adolescenti, oppure a categorie protette, che denti ha bisogno estremo di inclusione, e sarti è un metodo di inclusione potentissimo, e sa donano a muro sul libero, su se ne tema, a vidui, accompagnato dagli operatori, oppure pure a soua, dipende, generalmente si vanti dei regolamenti, può appunto regolamentare questo muro e quindi c'è sul regolamento comunale, questo muro può essere imparato a quindi è semplice, basta seguire le regole. E stato tutto su continente occasione di pintare liberamente, di esercitare e di imparare una nuova arte, no? Invece, nareuso che dai anni 80 circa, la maggior parte dei comuni sadrus, ma in tutta la penisola, hanno cominciato a fare bandus
proprio può recuperare e rigenerare aree non solo periferiche, ma pure aree centrali. Se ci punti del progetto in centro storico, per esempio, de biddas ormai che stanno andando verso lo spopolamento, che i comuni hanno pensato pure a finalità turistica, de dus spintai. Quindi in Sisola, in Sardegna, ci sono punti medas de bidigiaddas aici, e quindi nareus che questa pratica, sempre più degli anni 80 a oggi, s'esti consolidata, no? Ti posso dire un aspetto negativo e un aspetto positivo. Un aspetto positivo è che certo pure i giovani si interessano a aici, proprio perché tu conosci di quando punti vitti che danno questa tipologia di espressione visiva. Ok, quindi questa è una cosa bellissima, vuoi arte pubblica, vuoi arte gratis, vuoi istruttiva e tutte cose che io sono now. Quindi questa è una cosa positiva. Una cosa negativa è a volte, non sempre, però a volte essi superficiali, immensa progettazione. Poi una basta ranai, o su pintai un muro di 300 metri, poi esti ma vivosto, e arruendindi, toccare due ore a dipingere, in salta a fare su serio, su uno che tu dipingere, e di narauso, in sta vita nostra si va di sta vendemmia, ho preso una pittura con un saggio a subito. È la prima cosa che ti vedi, ma ormai siamo in su 2025, questo è un fenomeno internazionale, mica ti posso firmare Sabinenna. Dai un now, tocca fare con qualcosa di pruso, Ci sono cose da dire. allora, da questo che now, quando tengo sempre questa possibilità di vedere con gli amministratori, è questo. Pensai che ci punti tanti giovani usados che si punti formati per essere professionisti nei beni culturali, punti in grado di fare studio, progettazione, curatela, scrittura, tutto questo che si sarebbe. Ma tu sapevi tutto il da questo è questo che now, questo progetto si sente ha bisogno pure dei candidati intellettuali, di denti grande bisogno, altrimenti durante una pari che hanno si scassia sarebbe belliceto però ti dà rilassato nuda sarebbe questa sostanza può creare una generazione nuova che poi si anta questo che vanti sul mondo del suo futuro noi dobbiamo sempre costruire per il suo futuro quindi questo. Hai parlato di turismo, v'è una situazione di turismo culturale che arrivi in oggi, che poi sapere di raggienti che proprio zecca gli artisti di la street urbana? Allora, dovresti sempre de prusu tutto un gruppo di gente, ma che si muove a livello proprio internazionale, che vanno in viaggio appositamente per andare a scrovare questa street art in tutto il mondo. A me pure da poco è capitato di andare a Valencia, che sono stati ospiti del suo circolo dei sardi su de Valencia, poi presentare il muro su de Sardegna, e t'ho fatto, da brava turista, Sei poi no, andata? anda via per dove street art, prego, sul centro storico, prego, una cosa meravigliosa. Pure in cui opera de Gallidari, opera prusu semplici, nareusu, però è proprio ormai una cosa che attira da su visitatori, pure questa è gratuita, cioè tu si saia e ti prendi sogus a regionas, naras là gusto come stati dipinto, la tabello gusto, la su soggetto, insomma, tesi in modo comunque di arregionare le arti come ti entri in un museo, quindi questo sicuramente è un fenomeno che attira da su turismo, meda. Nella vita d'oggi di curatrice, di teorica dell'arte, aneddoti, curiosità che ti hanno fatto a ridere o ti hanno fatto un po' caredo a futtà? E grazie, Senza far nomi però, no, i nomi non li assolutamente. Ti posso dire che in quest'anno sono subito de cottas e de cruas veramente, io sono fatto tutto l'isola, ci sono posto 2 anni a percorrere tutto l'isola, poi fai tutta questa campagna fotografica e fai tutta questa Chi documentazione. chiama un libro o poi una nuova... Posso un libro, prima posso catalogazione, io sono fatto, Ok. che veniva prima del suo libro e poi posso un libro.
Ehm, Che non viravemmo lo libro, non è regalo. non ho da pubblicare. Vabbè, Non ho da pubblicare. robonimo in sovraimpressione. Grazie, grazie Sammeda. Allora, quindi 2 anni, allora, in tanti io uso noto gente di tutte le specie, veramente di tutte le specie, e fia da bello, ti posso dire, a intendi, commenti in cui sabida via da nascio tutto il suo movimento. Oppure via da interessanti intendi su livori che di des personas che viano affezionate all'opera che voi stette a cancellare per esempio e succede una dottasa oppure via da bello intendi su sogno de gussomini che via da dipingi sa domo sua però non tenere su di noi e ci diventa tanti si de gusto sicuro. Nareusu che una des progetti che mi è interessato di Bruso, che mi ha fatto veramente piacere conoscere chi è arrivato, è questo di Santo Ingiu, con i spicciocchi delle 2 associazioni che lavorano a Santo Ingiu, che è una bida accanto a mia, da so de gonnos fanatica, Santo Ingiu è accanto, su 15 chilometri. E dopo via Picciocchedda a studiare sul liceo da Puvata a Santo Ingiu, ma ricordo questa bida grigia. Allora, a Santo Ingiu noi andavamo all'ospedale, una cosa devo addirittura infinita. All'ospedale, poi ti avviare su questo pros accanto, un servizio importantissimo, fondamentale. Poi dopo, quando si cresce, insomma, su 2014 a oggi, Santo Ingiu è diventato sabida dei murales. Esti un altro luogo, esti tutto colorato, grandi Ve ne nomini, so più che a gonnos fanatica. assolutamente, grandi nomini internazionali, si funti costituiti su servizi che arrodano intorno appunto ai muri. Queste 2 associazioni si funti fatte in un centro culturale, hanno un lavoro pure disoccupato, fanno formazione per i giovani, insomma una cosa meravigliosa, una rinascita. Quindi, ti ho de bello, insomma un aneddoto positivo, questo E questo assolutamente. io dico che con l'arte, con la bellezza si crea produttività, lo deve comprendere in tanti. E Bravo. invece cos'è che ti ha fatto affuttare? Perché secondo me qualche cosa ti ha fatto. A Rennegai una cosa molto importante che è comprendi che quando fu da suonare devo restaurare questo devo su questo funti gli amministratori generalmente che donano devo su restaurare questo murale devo cercare l'artista che tu devi restaurare e tu nare siamo qui da devi cercare l'artista. Sul restauro mica tu fanti artista, tu Tu fai fanti la restauratori che funti professionista, Ti mancava un passaggio. certificato dell'istituto centrale del sul restauro o del suppificio de Spadrasadura, no? De Firenze. Quindi, detto ciò, insomma, noi mi siamo accattata in pari dei colleghi a mia, che tutti i muri su dessia sono avviati tutto su tornato a dipingi. E isso su fu danta del restauro. Ma noi vi ha dato tornato a dipingi. A volte sa del suo stesso artista che ha fatto s'opera, a volte sa addirittura di altri artisti che dopo 10, 20 anni si vanno a tornare a pinzellare. Quindi esti in un murale 2.0, 3.0, a Savini, del suo primo muro a sa quinta versione, comprendi che tu non bisi più su questa cosa, bisi un'altra cosa, giustamente. Allora, Cesare Brandi, Tannarara, che è il padre del restauro, Tannarara, il restauro esti il suo primo atto del riconoscimento dell'opera d'arte. A chi la vuoi Chi tenere no, così? e certo, chi noso tornato a dipingere tutto, È comunque un'altra cosa. non è che questa non è arte, e in cui mi torno a agganciare sul discorso che vi avvenendo prima, che per me da tempo sul muralismo non è stato considerato appieno un fenomeno artistico, pure poi ci viene questa problematica, sa. E quindi questo mi fa dire da rinnegare meda, è una battaglia che davo a tanti, però dico a suonare, nascenti commenti operas effimeras e aí ci da pinti morri. Tenti un tempo limitato, non da depeso fai diventare eterna con questa documentazione fotografica e Con la documentali, testimonianza. ok? Però ci punti des casos avviso operas anti sorpassato il suo tempo,
funti sopravvivias a su tempo. Quindi a oggi funti operas storicas, funti appropriando a te 70 anni e ancora da sosteneus, non da podeus vedere. Per esempio, is pagus paghissimus muralis che funti a parlare de Pinuccio Sola, funti una testimonianza de su babbu de su muralismo in noi. O peso fai con qualcosa? La femmo? D'oggi di avolli vai. Iccudemo un'imbasciata. Guappellu La femmo di va. Iccudemo È un'imbasciata. guappellu che vazzi. E con Asteras vedi l'Urban Street Festival. Quando lo vedi, cosa vedi in mente per questa edizione nuova? Sì, allora con Asteras stiamo programmando la quarta edizione del su Cagliari Urban Fest. È un festival di arte urbana e arte visiva che interessa la periferia di Santeria. Sul luogo più bello, non è sul luogo, ma uno dei luoghi più belli della città. Faremo operas di arte pubblica, grandi murus e cerriaus artistas sadrus e nazionali e internazionali. Ci kendi sempre de vai sconto con su dinai che non esti mai meda, Che non ve ne so mai, dirà. però ci causa de vai bene. Questo che vado ci causa de vai bene, pure che è pago, non importa, però è progettato, ragionato e sempre fatto con sa comunitaria. Ogni anno ci causa de voi con qualcosa in pruso, con quel elemento in pruso, può essere operatori che non entrano in cui con sa potenza del naia, non su dipinge su tutto e cambiamo questa periferia, no, noi penso che questo muro possa servire per istruire i spiccioccaddus, spippiaddus, cussus che in su centro di Castello benti pago, perché ci sono persone che non benti mai in centro, finti in cui praticamente, quindi quest'arte sarebbe da isso si può visionare un sorriso in pruso, un ragionamento in pruso, sarebbe di voi i nostri amministratori che poi comprendi che questo luogo è ancora sempre di pruso da valorizzare, quindi una parte del ballo da fare in autunno generalmente e un'altra parte da fare un collegamento teorico della periferia con su centro, organizzando mostre di arte contemporanea, conferenze sul tema arte urbana, incontri su questi artisti in vari luoghi pubblicus e privaus dessa città, mes quartieri de Marina, Villanova, Stampace, San Michele, quindi è un festival che guarda da sostenibilità ambientali e sostenibilità sociali diffuso, lungo in tutti su i luoghi della tempus. città.
che su festival si conclude in 2 o 3 giorni, noi invece traballiamo in più mesi, proprio vita, sì, ok, andare a pensare spettacolarità, però tu puoi comprendi, ti stai facendo e ti stai abbiendo, hai bisogno pure di tempo. Sono Su d'accordo. tempo è importante. E allora io pensavo che questa formula più lunga, avevi 2 mesi, abbi questo che stiamo facendo, provate e con diverse formule, E infatti, Sanareuso. tra l'altro, a Sant'Elia è un vero museo di Sant'Elia dove sono attivi, sono degli amici lì che hanno fatto la radio, va, Sì, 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 Unica Radio, c'è unica radio. sul Lazzaretto, c'è una rete dei comunitari che è crescendo in cui a Santeria. ehm, L'icora di Rufumetto, hanno fatto... Assolutamente, l'accademia, insomma, ci punti tanti in realtà risi che traballano a Santeria, questa è una cosa positiva, tutto su ci causa di donare un contributo, ma poi, insomma, in Castello non c'è scetti Santeria, ci punti tante zone che meritano di essere riprogettate, però dopo adesso traballo non calao d'esatto, ma d'esatto e impari da basso, poi si incontrai e fai meglio su. Ascolta, e che un luogo in cui sei andata e ti sei filmata, ti ha tirato il ripiru, quando hai visto che la cosa è pantosa? Si può dire pure un Ti nome? posso Un luogo, dire. non per forza in Sardegna, ma No, io no, ma ti penso che tu hai posso girato dire il mondo. che sul logo che mari veramente, come ti si narra, mari circondau, cioè mi sa intendi a intre un mondo, veramente stetti orgosolo. Questo orgosolo da pubblico una primota di viti che dedda, ma chiaramente se ne conoscenza. Se Però l'aveva poi fatta la fotografia. no, ni manco, No, la fotografia via con proprio, Noce. mentali, no. No, poi quando dopo tornavo a de manna per studiare e ho più cominciato a camminare in Corso Repubblica, mi sono intendia imprassata. Mi sono intendi imprassata di tutto questo opera, sa, che mi proprio fianta rotanta a 360 gradi e ha più questa storia sul mondo. Pieta su bello de questo muro su vunti sta storia. Lingui dove è questa storia di tutti i personaggi storici, dei guerras, i più grandi capi pacifista, Tanto avevamo tanto a Orgosolo. tu bisu palinsesto de su mondo e in cui, boh, dopo comprendo veramente, sa parare spantata dopo. Tanto lei hai fontumato Pinuccio Sciola, che Certo. penso che sia più un anno, insomma, e aveva detto una cosa di un progetto che era fantastico, di Boniri, Gurori in tutta la 131, non so se ti lamenti. Cos'è che da voi quando rappresentato all'amministrazione si sono associati, hanno detto ma si fa bene, si sono tutti i bozzetti, è una cosa un bel da vedere, mentre passi con la macchina, tutti i figurori. Mm, mm. Allora, nel reso di questo progetto, certo, via da mega Eh, galattico, ma Pinuccio non va a rifatto pure in un'altra forma, non so chi da ricorda che l'ultimo anno sono andata a portare i semini, i suoi semi, le sue sculture a forma di semi in tutti i comuni, seduto sulla sala, via Seminenti arte. Quindi sa gana da essere presenti in tutto il suo territorio, questo dare sempre tenta e de meda. Ti posso dire questo progetto del 631 in qualche modo da ripicare eredi su chiesti mano invisibile, eh. l'ita mano invisibile ha diventato Piano un meta piano. cavalcavia, sa? E tu quando passa senza 131 tu su visi. Infatti, da quando ho fatto sul libro, poi no, no, su manco uno d'uso, su poi poi ti avvunti proprio identificativo su di questo che fa questo picciochetto, che non è che si limita a fare scetti a interesse comune sulla fiduciaria, ma anda da lavoro appunto in saia a fare intervento su spontaneo e questo viene un buon sulla scia di questo che ha pensato Pinuccio, quindi certo c'è sti pure dennaga questo sono punti locus che si zerriano a non luoghi come ti narrare a Marco Ge, punti in non luoghi, quindi tutti questi locus di passaggio avete un'ottensi identitaria, ecco che Pinuccio di da pensavo. Poi c'è da donare un marchio, no? Un colore, una forma che non ti va di chi ti dona una continuità visiva, no? Non ti lascia solo, in saia. Ti ho via da Bene, accompagnare, Nereus. bene, era un sogno doio rubisu barasagligna, che non per forza deve essere sulla street art.
Magari dau su sognu chi tengu po quest'isola est cussu de tenere un'identidade contemporanea, de no essi sceti sa Sardegna de tradiziones, chi andat bene, chi est bellu a narrare, a raccontare, però ci seus nosu puru. Nosu seus cussu chi su futuru at a connosci, o pesu costruire qualche cosa. Beh, ve ne so di artisti Quindi che pensa, riempiono oltre i buoni nell'arte Cindi punti tradizionale. però dus depeus supportai, cioè su sognu miu è custu, fai cussu chi so fadendo oi, fueddai, divulgai e poi progettai, impari a chi si ode aggiudai veramente a costruire una Sardegna de oi, contemporanea, con su talentus chi teneus e con cussu chi teneus de nai. Nosu semus una regione che est un unicum in sa storia sua, ma non sceti in sa storia in sa di de oi puru. Questo è su sogno mio. V'è una cosa, abbiamo fabbricato di Pinuccio Sciola, Mano Invisibile e altri, sono tutti uomini, ma femmine ve ne so che si buone con il binzello in mano. Allora, sì, su tema, grazie de mai fatto sa domanda. Su tema m'è da caro, poita in tanti, deu so puru studiosa de arti femminili e curo uno spazio che si occupa da scetti di artistas femminas. E quindi su tema lo intendo particolarmente e posso nai certo c'esti un divario madamannu tra sa cantidade de artistas omminis chi vanti murus e street art e sa cantidade de artistas femminas, ma questo è proprio un divario storico, poita podennai a su tempu de Pinuccio Sciola, nosu cando amus fattu sa catalogazione amus agattadu su de femminas sceti Elisabetta Montaldo Nuoresa. Chi fiat una femminista, fiat un'attivista politica e at traballau cun is primus muralistas. Oi c'est ancora un murale su ridipinto, ma in questo caso mancu maglia, su mancu du podeus, è l'unica testimonianza di Elisabetta Montaldo in tottu s'isola, in via Roma a Nuoro. E fu data proprio de su fattu chi is femminas depiant sceti pullì in domu, c'est proprio su slogan. Quindi partendo de custu, nosu poi cando amus fattu sa ricostruzione storica amus agattadu pochissimas figuras femminili, per esempio due stetti a Liliana Cano che ha dipinto mes annos fine 80, 90 in diversus comunus, però sempre in misura minore, poita poi Liliana Cano fiat una grande pittrice, ma non una muralista, quindi ha fatto qualche cosa, ma insomma s'opera sua maggiore è sempre questa pittorica. Poi c'è stata certo sa grande Maria Lai, che però fiat più che altro installazioni ambientali, de muro ha fatto pago, potevo recordare in su 1979 su primo murale così issa a vicivia da acqua e filo da fatto a Serargius podinnaia fiat de Maria Lai, però certo nosu chi foi da su de Maria Lai mica pensaus a Maria Lai commenti muralista, No, pensaus a è Maria una cosa Lai di commenti installazione. arte relazionali, installazioni, pittura, telaius chi fiant appunto anche su sculture e installazioni, quindi pensaus a atras cosas. Quindi podinai me murus is femminas funt sempre isteti a pagus in su momentu contemporaneu, quindi in soi su fenomenu purtroppo è sempre prus de mascus. Ed innau, certo, c'indi punti a livello pure internazionale, po caridade, però stentant puru poita ci funt difficoltades oggettivas insomma, traballare a sue impalcaduras, traballare in mezzus pesantis, tenti sempre a bisongiu de un'assistenti, non sempre, non lo generalizzai, non lo fai un discorso generalista, però essendo pure organizzatrice mi rendo conto che una femmina oggettivamente era bisogno, su maschio è più autonomo. Poita comunque fai un grande muro implica pure mansioni che funt de s'edilizia. Cioè, a volte devi pure Se sono arricciare, impalcature. certo, devi fare. E non, c'indi punti femminas chi duvanti a sopra, se ti posso vedere Pinamon è una grandissima muralista che ha dipinto un mese Sardegna e spesso e volentieri da fatta a sopra. Ma
Appunto, è una, quindi su di vario est ancora de colmai, Beh. assolutamente. E tanto ci auguriamo che rifemmini si pongono col benzina in mano. Allora poi faccio un'ultima pregunta. Come ti vedi a quotare un murale? Cioè, se dovete fare una quotazione, chi da voi la dovete punire nel catalogo, come ti vedi? Una quotazione in La che senso? quotazione economica. De cantu costa a du fai? A du Non la commissionai? commissione, come ti fai a dire che chi è più bravo dell'altro, che va a un prezzo più umano dell'altro? Magassia, allora, questa questione è semplice. In realtà è essa stessa de commissionare qualsiasi altro tipo di arti, di operazioni artistica, vale di su curriculum dell'artista, i suoi studios e chiaramente canto operas importanti sia di fatto in giro per il mondo. Poi ci sono due categorie, gli artisti purus, street artist purus, dessa old school, si narra che comunque mantengono ancora una gana di essere presenti in questa società, quindi più di tanti non pesano de cascena, cioè punti onesti, e poi ci punti così che davanti c'è tipo su commercio, in stati fanti pagare belludinai. Quindi ci vuol sempre questo due sfiloni, no? Chi duvadi pure con spirito di eccessi di attivismo e quindi sa soglia sua non pesa da pure 200 tanto e chi invece sa pesa, dove ti va di business. Bene, tanto Ivana, è stato un vero piacere stare imparare a te, ti do grazie, noi siamo su Contami, a Vedizzi Sani, alla prossima.